La Regione ha attivato un fondo da 15 milioni di euro per la sostituzione, il potenziamento e l'adeguamento degli impianti di risalita e innevamento delle zone montane del Veneto, in gran parte colpite dalla catastrofe del 29 ottobre. Le risorse previste da un emendamento alla legge di bilancio del capogruppo leghista Nicola Finco permetteranno di rendere più moderne le strutture esistenti, ma anche di crearne di nuove. Con un ulteriore emendamento presentato dall'assessore allo sviluppo economico Roberto Marcato sono stati messi a disposizione altri 17 milioni sotto forma di agevolazioni ai finanziamenti richiesti dalle imprese colpite. Cosa significa? Che una volta si prestavano dei soldi ma una piccola parte di tasso andava restituito, ora invece il tasso è zero, si prestano 200.000 euro, tornano indietro 200.000 euro. E l'altro intervento invece riguarda la liquidità, cioè è possibile finanziare non soltanto investimenti, cioè imprese che devono fare degli investimenti, ma imprese invece che hanno problemi di liquidità, che è esattamente quello che chiedono coloro i quali in questo momento imprese stanno operando sul mercato ma hanno difficoltà di avere denaro fresco.